Matthieu 16, 26. Allora, possiamo leggere? Sì, l'hai trovato? Sì. Allora, Matteo 16, versetto 26. Che cosa dice la Bibbia? Que dit la Bible? Allora, noi vediamo qua, la Bibbia dice così: che giova infatti all'uomo se guadagna tutto il mondo e poi perde la sua propria anima, o che darà l'uomo in cambio dell'anima sua. Matteo 16, 26. Ah, oui, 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 oui. 16. Et que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Ou que donnerait un homme en échange de son âme? Amen. Questo è il messaggio che io voglio trasmettere stamattina. C'est le message que je veux vous transmettre ce matin. È il messaggio che lo Spirito Santo mi ha messo a cuore. C'est le message que le Saint-Esprit m'a mis à cœur. Da 3 mesi Dio sta lavorando anche io stesso la mia vita. Depuis 3 mois, le Saint-Esprit travaille dans ma vie. È come si sta cambiando, rivoluzionando ancora di più la mia vita. Et il y a beaucoup de choses qui sont en train de se révolutionner dans ma vie. Lo sai, una persona può vivere la sua santificazione, Vous savez, une personne peut vivre sa ma sanctification, quando non ha ancora incontrato Gesù Cristo si vede che ha la santificazione. mais quand il n'a pas rencontré Jésus-Christ, il n'y a pas de sanctification. Ma quando incontra Gesù, Mais quand il rencontre Jésus, capisci che quella che lui aveva come piccola santificazione non bastava. il comprend que la petite sanctification, la minimum, ne suffit plus. E così noi nella nostra vita Et ainsi, dans notre vie, dobbiamo rispondere a questa domanda. nous devons répondre à cette question. Questa domanda è per te. Et cette question est pour toi. Non prendere questa domanda per un'altra persona, Ne le prends pas pour quelqu'un d'autre. perché lo Spirito Santo vuole lasciarlo direttamente a te. Parce que le Saint-Esprit veut laisser ce message à toi. Che cosa, quale gioia, che giova infatti l'uomo di guadagnare tutto il mondo, poi perdere la sua anima? À que servirait-il un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Che cosa ti servirà? À quoi te sert-il D'andare, di camminare, di vivere su questa terra de marcher, de vivre sur cette terre, e alla fine della tua vita, la tua vita finisce et à la fin de ta vie, tout finit. e la tua vita non ha avuto un scopo? Et ta vie n'a pas eu de but. Dove andrà a finire nella tua vita? Où finiras-tu ta vie? Questa è la domanda che noi tutti su questa terra dobbiamo sempre ponerci, C'est une question que nous devons nous poser tous sur cette terre. perché questo è molto importante. Parce que c'est très important. Perché che darà l'uomo in cambio alla sua anima? Parce que donnerait-il un homme en échange de son âme? La vita che noi abbiamo La vie que nous avons è totalmente cara. est tellement chère. Nessuno deve giocare con la vita che ha. Personne ne doit jouer avec sa propre vie. Prendi sul serio della vita che Dio ti ha concesso. Prends au sérieux la vie que Dieu t'a donnée. Amministra bene la vita che tu hai. Administre bien au meilleur moyen de la vie que tu as. Perché un giorno Dio ci chiederà conto di questa vita. Parce qu'un jour, tu dois rendre compte devant Dieu de cette vie. Come tu hai amministrato questa vita. Comment tu as administré cette vie. Come tu hai fatto secondo la sua volontà. Tout ce que tu as fait ou pas fait selon sa volonté. Perché questa è quella domanda che Gesù sta ponendo oggi. Parce que c'est la question que Dieu te pose aujourd'hui. Che darà l'uomo in cambio alla sua anima. Que Dieu donnerait l'homme en échange de son âme. Lo sai, quando un uomo vive, Vous savez, quand un homme vit, non capisce l'importanza della vita. il ne comprend pas l'importance de la vie. Io ho visto la mia sorella morta. Moi, j'ai vu ma sœur morte. Sono andato nel luogo dove si prepara le persone per seppellire loro. Je suis allée à la morgue où on a préparé ma sœur E io la vedevo lì. et je la voyais. Qualcuno puliva lei. On était en train de la laver pour la Et- préparer à E vicino a l'enterrement. lei c'era anche un'altra morta che era lì. Et à côté d'elle, il y avait une autre personne morte. E così ho iniziato a vedere la vita come è. Et comme ça, j'ai pu réaliser comment est la vie. E la persona che puliva diceva, Et la personne qui l'avait, mentre che viveva, faceva tante cose, metteva tanti trucchi. mais pendant qu'elle vivait, qu'elle était en vie, cette personne se maquillait beaucoup, elle faisait tellement de choses. E io alla fine della sua vita io posso fare tutto quello che io voglio.
Mais à la fin de sa vie, moi, je peux faire d'elle ce que je veux. Perché aveva due persone che erano lì che non respirava più. Parce que cette personne qui s'occupait des mortes avait 2 personnes mortes et elle s'occupait d'elle. E l'anima era uscito L'âme est sortie du corps per iniziare il suo viaggio eterno. pour commencer son voyage dans E l'éternité. ognuno di noi dobbiamo fare delle domande. Mais chacun d'entre nous doit se poser la question. Noi siamo chiamati a vivere in eternità. Nous sommes appelés à vivre dans l'éternité. Ma come tu stai preparando la tua vita per una vita eterna? Mais comment est-ce que tu es en train de préparer une vie pour l'éternité? Lo sai, quando io vedevo cosa ho detto, noi siamo fieri, facciamo tutte le cose perché abbiamo il respiro. Vous savez, moi, des fois, je dis, je fais toutes choses avec fierté parce que je respire. Ma un giorno Mais un jour, tutto questo che noi facciamo oggi tout ce que je fais aujourd'hui finirà, finira. perché siamo chiamati a passare. Parce que nous sommes appelés à passer. Amen. Nessuno rimanerà in eterno su questa terra. Personne ne restera éternellement sur cette terre. Anche se tu voglia fare questa, Même si tu veux faire ça, la tua età salirà, ton âge, tu vieilliras, tu andrai sempre crescendo, tu grandiras. come io mi ricordo come ero piccolo, sono cresciuto Comme je me souviens quand j'étais petite et puis j'ai grandi. e oggi ho 50 anni. Et aujourd'hui, j'ai 50 ans. Amen. Oh, alleluia. Amen. E io ho l'età del giubileo. Et j'ai l'âge d'un jubilé. Amen, posso gioire. Je peux me réjouir, Ma sto andando verso il cielo. mais je suis en train d'aller vers le ciel. Devo prepararmi. Je dois me préparer. Sono un pastore. Je suis un pasteur. Devo aiutare gli altri a capire la volontà di Dio. Je dois aider les autres à comprendre la volonté de Ma Dieu. io ho visto su questa terra Mais j'ai vécu sur cette terre. tante persone stanno giocando con la volontà di Dio. Mais j'ai vu sur cette terre beaucoup de personnes jouer avec la volonté de Dieu. Tante persone non sanno il rischio che c'è di perdere la sua anima. Beaucoup de personnes ne se rendent pas compte qu'il y a beaucoup de risques à perdre son âme. Sì, Gesù aveva detto questo perché sta dando a noi la riflessione per la nostra anima. Si Dieu a dit ces paroles dans la Bible, c'est qu'il nous a donné la réflexion. Tante persone non si impegnano per Gesù. Beaucoup de personnes ne se donnent pas la peine pour Jésus. Tante persone non fanno la sua volontà. Beaucoup de personnes ne font pas sa volonté. Tante persone pensano fare la sua volontà ma vivono nel peccato. Beaucoup de personnes pensent faire la volonté de Dieu et vivent dans le péché. Nessuno può pretendere avere Gesù Personne ne peut prétendre d'avoir Jésus e vivere una vita di peccato. et vivre la vie de péché. Allora, l'eternità è un modo che noi dobbiamo prepararci per andare. Alors l'éternité, nous devons nous préparer pour y aller. Ma non tutti andranno a vedere l'eternità. Mais pas tous verront l'éternité. Se lo Spirito Santo sta mettendo a me questo messaggio per te stamattina, C'est le Saint-Esprit me donne à moi ce message pour toi ce matin. perché Dio vuole che tu possa entrare e vivere con Lui nella sua eternità. C'est que Dieu veuille que tu rentres et que tu puisses vivre dans son éternité. Che io possa aprirti le conoscenze nascoste di Dio per capire la sua volontà. Que je puisse rentrer et connaître les choses cachées de Dieu pour entrer dans son Perché ho éternité. visto che come Israele fino adesso hanno una copertura davanti ai loro occhi, Parce que comme je vois, un velo. comme je vois Israël qui est aveuglé jusqu'à ce jour, Non riescono ancora a capire che Gesù Cristo è il vero Messia. ils n'arrivent pas à comprendre que Jésus-Christ est le vrai Messie. E ci sono tante persone che sono venute in Cristo, Et il y a beaucoup de personnes qui sont venues à Christ, non capiscono come funziona la volontà di Dio Ma- dentro la Chiesa. mais ils ne comprennent pas comment fonctionne la volonté de Dieu dans l'Église. Nessuno può scherzare con la sua anima. Personne ne peut plaisanter avec son âme. L'anima che tu hai è molto importante davanti a Gesù. L'âme que tu as reçue est très importante devant Jésus. Lui è morto per la tua vita. Lui est mort afin que tu vives. Lui è morto per cambiare la tua storia. Lui est mort afin que ton histoire change. Ma se tu non riesci a capire la sua morte, Mais si tu n'arrives pas à comprendre sa mort, la Bibbia parla del peccato contro lo Spirito Santo. la Bible parle du péché contre le Saint-Esprit. Questo peccato non sarà mai perdonato. Et ce péché ne sera jamais pardonné. Perché questo peccato arriva quando tu
fino alla fine hai vissuto nei tuoi peccati. Parce que ce péché arrive que quand toi tu vis jusqu'à la fin de tes jours dans le péché. E così tu hai renegato Gesù. Et ainsi tu as renié Jésus. Non ti sarà mai dato l'opportunità anche dopo la morte di essere salvato. Il te sera jamais donné l'opportunité d'être sauvé après la mort. È così importante di vedere la tua anima. C'est tellement important de voir ton âme. Leggiamo il secondo versetto, Nous allons lire le deuxième sempre in verset, Matteo toujours en Matthieu 7, 21. 7, 21. Matteo 7, Matthieu 7, 21. 21. Vediamo che cosa dice la Bibbia 21, 22 Nous voulons voir ce que dit la Bible dans le verset e 21, 23. 22 Sì. et 23. Allora, andiamo, io leggo. Non chiunque mi dice Signore, Signore, entrerà nel regno dei cieli, ma chi fa la volontà del Padre mio che è nei cieli. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Molti mi diranno in quel giorno, Signore, Signore, non abbiamo noi profetizzato nel tuo nome e nel tuo nome scacciamo i demoni e fare nel tuo nome molte opere potenti? 22. Plusieurs me diront ce jour-là, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom et n'avons-nous pas chassé les démons par ton nom et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom? E allora dichiarerò loro, io non vi ho mai conosciuto, allontanatevi di me, voi operatori di iniquità. Alors je leur dirai ouvertement, je ne vous ai jamais connus, retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Questa noi vediamo la chiave è operatore di iniquità. Là on voit la clé, opérateur d'iniquité. Perché ci sono delle persone Parce qu'il y a des personnes fanno delle cose sbagliate senza sapere che questa cosa che tu stai facendo è peccato. qui font des choses fausses et sans savoir que ce qu'ils sont en train de faire est péché. La tua anima è importante davanti a Gesù. Ton âme est importante devant Jésus. E la tua anima è importante anche per te stesso. Et ton âme est importante pour toi-même. Ognuno di noi dobbiamo lavorare affinché questa anima che noi abbiamo non va a finire all'inferno. Nous devons tous travailler afin que notre âme, chacun pour soi, ne finisse pas en enfer. E lui sta dicendo qua, stanno dicendo a Gesù, ma noi abbiamo profetizzato nel tuo nome. Mais ils disent, mais nous avons prophétisé en ton nom. E noi abbiamo stracciato i demoni nel tuo Et nome. nous avons chassé des démons en ton Guarda che nom. noi abbiamo fatto tante cose, Gesù, nel tuo nome. Mais nous avons fait encore beaucoup d'autres choses en ton Ma nom, Gesù ha detto Jésus. che la mia volontà è quella che mi importa, non le opere che tu fai. Mais ce qui m'importe à moi, c'est ma volonté, pas ce que tu fais, tes œuvres. Perché tu puoi fare tutta questa cosa, Parce que tu peux faire n'importe quoi. ma se tu vivi nel peccato non rispetti la mia volontà, Mais si tu vis dans le péché et que tu ne respectes pas ma volonté, la tua anima ton âme non potrà mai vedere il mio regno. ne pourra jamais voir mon règne. Questa è la cosa più importante. Ça, c'est la chose la plus importante. E voglio andare a concludere con il versetto che lo Spirito Santo mi ha ridato ancora di nuovo. Et je veux finir avec le verset que le Saint-Esprit m'a redonné. Abbiamo parlato questa domenica scorsa J'avais parlé dimanche passé. e voglio ritornare in questo versetto Et je veux retourner à ce verset per insistere su un fatto che lo Spirito Santo mi ha fatto chiarire questa cosa. pour insister afin que le Saint-Esprit m'a éclairé sur cela. Possiamo prendere Luca 16 dal versetto 19 al versetto 31. Nous pouvons prendre Luc 16, Luca 16, 19 al versetto 31. Luc 16, 19 à 31. E io voglio soltanto sottolineare le cose importanti. Et je veux souligner juste les choses importantes. Non leggerò tutti quello che è scritto, Je ne veux pas tout lire. leggerò quella importante, voi potete leggerlo a casa, Vous pouvez lire tout à la maison, mais moi je lirai juste les choses importantes. perché qua sono delle cose molto importanti. Parce qu'il y a des choses clés. Di là che Dio va a aprire la finestra per parlare dell'eternità. C'est là où Jésus parle pour ouvrir la fenêtre sur l'éternité.
E noi dobbiamo pensare dove passerà la tua anima dopo questa vita. Et nous devons savoir où passe notre âme après notre vie sur la terre. È importante di difendere la tua anima. C'est important de défendre ton âme. È importante di fare tutto che la tua anima sia nutrita della parola di Dio. Et c'est important de voir que ton âme soit nourrie de la parole de Dieu. È importante di dire alla tua anima di fuggire il peccato. C'est important de dire à ton âme de fouiller le péché. Perché la Oui. finalità tu sarà con Gesù. Parce qu'à la fin, tout sera avec Jésus. Oh, io posso dirvi che l'eternità con Gesù è un tempo glorioso. Je peux vous dire que l'éternité avec Jésus, c'est un temps glorieux. Tante persone non lo sanno, ma io posso dirti: non permettere a un piccolo peccato di impedirti di vedere Gesù. Ne permets pas, même au plus petit péché, de t'empêcher de voir Jésus. L'infedeltà può portarti a mancare l'eternità. L'infidélité peut te porter à manquer l'éternité. Tante piccole cose che tu stai dicendo, questo è piccolo, può portarti a mancare l'eternità. Même si à tes yeux, une chose est vraiment petite, minuscule, mais elle peut t'empêcher de voir Non l'éternité. basta a venire in chiesa per essere salvato, Il ne suffit pas de venir à l'église pour être sauvé. ma tu devi dire alla tua anima: anima mia, aiutami, Mais tu dois dire à ton âme, ah, mon âme, nel aide-moi. nome di Gesù. Au nom de Jésus. Tu devi dire: anima, sia sottomesso a Gesù. Ah, mon âme soit soumise à Io Jésus. non voglio andare in inferno, Moi, je ne veux pas aller en enfer. perché io posso mangiare e fare tutte le cose, ma l'anima, se non ha funzionato secondo la volontà di Dio, Parce que je peux manger et faire n'importe quoi, mais si mon âme ne fonctionne pas selon la volonté de Dieu, allora l'eternità mi sarà chiusa, come dice la parola. Non sono io, è Gesù che lo sta dicendo. alors l'éternité nous sera fermée. La porte sera fermée. C'è una vita dopo la morte. Et parce qu'il y a une vie après la mort. Gesù sta preparando la sua chiesa per il rapimento. Jésus est en train de préparer son église pour l'enlèvement. È a noi di sapere dove passeranno la nostra eternità. Et c'est à nous de savoir où nous passerons notre E éternité. qua abbiamo la figura di due persone. Et là, nous avons la figure de deux personnes. C'è il ricco e Lazzaro. Il y a le riche et le Lazare. La Bibbia dice così nel versetto 19, Et dans le verset 19, vuol dire che Luca 16:19 la Bibbia dice: oh, vi era un uomo ricco che si vestiva di porpora e bisso e ogni giorno se la godeva splendidamente. il y avait un homme riche qui était vêtu de pourpre et de fin lin, et qui chaque jour menait joyeuse et brillante vie. Allora, 20, vi era anche un mendicante chiamato Lazzaro che giaceva alla sua porta tutti coperta di piaghe ulcerose. Un pauvre nommé Lazare était couché à sa porte, couvert d'ulcères et désireux de rassasier des miettes qui tombaient de la table du riche. 22. Or avvenne che il mendicante morì e fu portato negli angeli nel seno di Abramo. Morì anche il ricco e fu sepolto. Verset 22. Le pauvre mourut et il fut porté par les anges dans le sein d'Abraham. Le riche mourut aussi et il fut enseveli. E qua noi vediamo almeno la vita come funziona. Et là, on voit comment la vie fonctionne. Io voglio almeno aprirvi quella che lo Spirito Santo vi metterà per capire questa parabola che Gesù aveva detto. Je veux vous porter cette parabole que Jésus a apportée lui-même pour comprendre. Lui ha dato l'immagine perché nel tempo di Gesù Cristo dovete sapere una cosa, Lui, il a porté ça comme image parce qu'au temps de Jésus, il faut savoir, come fanno tante persone che fanno il comico, usano l'immagine della situazione per cambiarlo. oh là là, Tante comico il y a beaucoup de comiques, che usano le realtà della città, ils usent des réalités de la vie, de la ville. che sanno che questa realtà non è buona, Ils savent que cette réalité n'est pas per bonne. non dire soltanto alla persona, girano questa parola, girano questa immagine come un film. Et ils tournent ces situations comme des films. Amen. E noi che siamo figli di Dio Et nous qui sommes des enfants de Dieu, dobbiamo capire il messaggio di Gesù Cristo. nous devons comprendre les messages de In questo Jésus-Christ. tempo qua, Mais en ce temps-là, Gesù sta parlando della chiesa che esisteva in questo tempo lì. Jésus était en train de parler de l'église qui existait au temps Quando noi en vediamo son l'uomo temps. ricco, Quand nous voyons l'homme riche, noi vediamo i suoi vestiti nous voyons ses habits e come loro godevano la loro vita. et comme il vivait.
E quella cosa era riferito direttamente ai responsabili del Tempio nel tempo di Gesù. Et cette situation était révélée aux anciens de l'Église du temps de Jésus. Nel tempio il tempio di Israele che Gesù aveva lasciato, Le temple d'Israël que Jésus avait lâché. il y avait un capo di questo tempio che era Caifa. Et il y avait Caïphe qui était le chef. Lui era l'uomo ricco di questo tempo lì. Lui, c'était un homme riche de ce E temps-là. Gesù non parla direttamente da lui usa questa immagine per parlare di lui. Et Jésus utilise l'image là d'un homme riche pour parler de Caïphe. Perché c'era Caifa e tutti i farisei, sadducei e tutti gli altri. Parce qu'il y avait Caïphe, les Sadducéens, tous les autres encore. I scribi che erano lì, che facevano parte di questo gruppo dei ricchi. Et les scribes, ils faisaient tous partie d'un groupe de riches. E così Gesù Cristo, vedendo loro ridere le cose che lui parlava, Et Jésus les prenait cet exemple comme pour rire d'eux. e lui dà alla nazione questa spiegazione per far capire le realtà che c'erano lì. Et il a pris cet exemple pour parler aux gens de cette réalité qui existait. Vuole che i ricchi, Caifa, lui godeva il suo potere. Et il vede que le riche Caïphe, il jouissait de ses puissances, de ses biens, Vuole che sono delle persone importanti. parce qu'ils étaient des personnes importantes. E c'era dei scribi farisei, le persone che conoscevano la legge, che seguiva la legge di Mosè. Et les scribes et les pharisiens qui suivaient la loi de Moïse. Ma la loro vita era sempre, lo sai, quando tu passa così, vedi una piccola persona che non conosca appena la conoscenza di Dio, tu stai moccando di questa persona. Mais lui, eux, ils vivaient, ils passaient devant des personnes qui étaient dans de grands besoins et ils n'en tenaient pas compte. E questa è la realtà di questo tempo lì. Et ils se moquaient même de ces gens. Et ça, c'est la réalité de ce monde. E noi dobbiamo riflettere bene. Et nous devons répéter. In questo tempo Gesù ha preso questa immagine che era in questo tempo. Et Jésus a pris cette image qui existait en cette Ha époque-là. detto loro sono uomo ricco perché erano vestiti di porpora, come vediamo anche oggi nelle chiese. Et Delle grandi chiese lì costruite bene. il prend l'exemple de ces personnes riches vêtues de pourpre, des situations qui existent aujourd'hui encore dans Ma certaines c'era del églises. piccolo mendicante come Lazzaro, il piccolo popolo che aveva bisogno d'aiuto, che chiedeva aiuto ma non vedeva la risposta. Et ces gens riches qui ne voyaient pas le pauvre Lazare qui était là, qui existait, mais on ne le voyait pas parce qu'il était pauvre, il n'avait rien. Voi dovete sapere che Caifo, per salire al potere, per diventare sommo sacerdote, ha usato i soldi, ha corrotto le persone per arrivare fino lì. Et Caïphe, pour arriver à son poste qu'il avait, au principal sacrificateur, a utilisé la corruption. Vuol dire che è una persona falsa che erano lì. Donc c'était une personne mauvaise, fausse, qui était à sa Ma place. come tu sei lì, riconosciuto da tutti, questi soldi, la corruzione non entra più. Mais quand tu es là, dans cette place, reconnu de tous, de tout le monde, la corruption n'existe plus. Ma qualcuno in cielo guarda la tua anima. Mais le ciel dit, regarde ton âme. Amen. C'è qualcuno che guarda sempre l'anima. Il y a quelqu'un qui regarde toujours l'âme. E così si dice che nella Bibbia dei piccoli Lazzari che erano lì, che aveva bisogno d'aiuto, aveva bisogno di un favore loro, non arrivava. Et le pauvre Lazare qui était là, qui avait vraiment besoin, il avait un grand besoin d'aide. Et l'aide qui n'arrivait jamais. E così quando Gesù è venuto, Et quand Jésus est venu, ha iniziato a parlare ai Caifa, a tutti i farisei e tutti gli altri. il a commencé à parler à Caïphe, aux autres Loro hanno sacrificateurs, chiuso il loro cuore. et ils ont fermé leur cœur. Ma quando è andato a parlare a Lazzaro, Mais quand il est allé chez le pauvre Lazare, i piccoli che erano lì, che non avevano favore di questi ricchi che erano lì, ces pauvres qui n'avaient aucune reconnaissance des riches qui existaient, se voi vi ricordate, loro tutti hanno seguito Gesù. et si vous vous souvenez tous, hein, ont suivi Jésus. Loro tutti vedevano i miracoli, dicevano wow, veramente mai abbiamo visto qualcuno come quest'uomo. Et tous ont vu les miracles que Jésus faisait et ont dit, mais jamais on a vu un tel homme faire de telles choses. Loro erano poveri, erano senza caso, ma sono loro che hanno accettato Gesù. Parce qu'ils étaient dans les besoins, ils étaient pauvres, mais ils ont accepté Jésus. Hanno sentito la sua voce, Ils ont entendu sa l'hanno voix, seguito, ils l'ont suivi l'hanno accettato fino alla fine. et ils l'ont accepté E jusqu'à la così fin. la Bibbia dice che loro sono andati nel luogo di riposo vicino a Abramo. Et comme ça, la Bible dit qu'ils sont allés en repos, en paix, dans le sein d'Abraham.
Mentre che quelli ricchi che avevano tutte le cose, che facevano fitti degli altri, Tandis que le riche qui jouissait de tous ses biens hanno rifiutato Gesù. et qui ont refusé Jésus, Questa opportunità ci è data anche oggi nella nostra vita. cette opportunité nous est donnée aujourd'hui dans notre vie. È a noi di vedere dove vogliamo passare la nostra vita. C'est à nous de voir où nous voulons passer notre vie. Noi siamo questa Lazzaro che hanno bisogno di Gesù, Nous sommes ce Lazare qui a besoin de Jésus, o questa ricco che pensi che venire in chiesa io sono già salvato, posso vivere nel peccato. ou sommes-nous ce riche comme là, comme Caïphe qui dit je jouis de mes biens et je n'ai pas besoin de Jésus. E questa è noi dobbiamo sempre riflettere nella nostra vita. Et nous devons toujours voir où nous sommes avec notre vie. E la Bibbia dice così, Et la Bible dit, nel versetto 23, nel versetto 20, essendo nei tormenti nell'Ades, alzò gli occhi e vidi da lontano Abramo e Lazzaro nel suo seno. le verset 23. Dans le séjour des morts, il leva les yeux, et tandis qu'il était en proie au tourment, il vit de loin Abraham et Lazare dans son sein. Amen. Avete visto questo è scritto tormenti? Nella vostra Bibbia che cosa è scritto? Qu'est-ce qui est écrit dans vos Bibles? Avete letto? Leggete le vostre Bibbie, Est-ce qu'il y che a cosa è écrit- scritto? est-ce qu'il y a 23, écrit tourment? 16-23, voglio che voi tutti leggete questo, Je veux que vous lisez tous ce verset. per favore. Le verset Luc 16, E per la 23. tua anima, vedi questo versetto. Et est-ce qu'il y a écrit tourment? È scritto tormenti? C'est écrit tourment. Amen. È scritto tormenti, no? Si. Tutti, no? Siamo d'accordo. Vuole che era un tempo difficile. Donc ça veut dire qu'il y a un temps difficile, Vuole che la persona non riceva più nulla. quand la personne ne reçoit plus rien. Allora noi dobbiamo ricordarci. Alors nous devons nous rappeler, C'è un luogo dei tormenti. il y a un endroit de tourment. Se noi non sistemiamo la nostra vita, Si nous ne mettons pas en ordre notre noi vie, non riusciremo mai a vedere la grazia di Dio. nous ne réussirons jamais à voir la grâce de Dieu. Andiamo a leggere il versetto 28 per concludere. Et nous lisons encore 28 pour conclure. Perciò io ho 5 fratelli, affinché li avverta severamente e così non vengono anche essi in questo luogo di tormenti. C'est pour qu'ils leur attestent ces choses afin qu'ils ne viennent pas eux aussi dans ce lieu de tourment. Amen. Il avait 5 frères. Amen. Vuol dire che esiste questo luogo dei tormenti. Donc il existe cet endroit de tourment, Ma Dio mi ha fatto vedere una cosa che non avevo fatto vedere. mais Dieu m'a fait voir une chose, Ha detto vai a dire a loro, avverta a loro. mais il a dit, va le dire à eux, avertis-les. Ma la Bibbia dice severamente. Mais la Bible dit, si vraiment, Vuol dire che deve dire alla persona con severità, con collera. donc tu dois dire à la personne avec un ton sévère. Vuol dire io stamattina sto dicendo a te con questa tono severa. Donc ce matin, je suis en train de te parler avec un ton Esiste luogo dei tormenti. sévère, qu'il existe un endroit de Se tourment. non cambia la tua vita, Si non ta- riuscirai mai a vedere Gesù. Si ta vie ne change pas, tu ne réussiras jamais à voir Jésus. Tu puoi mangiare, tu puoi avere tutte le cose, ma l'eternità non lo vedrà mai. Tu peux avoir tous les biens de ce monde, mais tu ne verras jamais E l'éternité. io voglio dirti, Et je veux te dire, non sarà un giorno la tua anima passerà nell'eternità. et jamais, même pas un jour, ton âme passera dans Non l'éternité. sarà 2 giorni che tu passerai nell'eternità, Même pas 2 jours. ma tu passerai da tutto il tempo nell'eternità. Mais tu passeras tout le temps, toute la période dans l'éternité. Se tu devi vivere nel dolore, Si tu dois vivre dans la douleur, ma che cosa ti ha servito di vivere questa vita? alors à quoi t'a servi de vivre la vie que tu vis? La tua anima è preziosa davanti a Dio. Ton âme est précieuse devant Dieu. Non devi accettare che un peccato possa portarti a vivere l'eternità in inferno. Ne permets pas qu'un tout petit péché te fasse vivre l'éternité en enfer. Io sto lottando. Je suis en train de lutter. Non sono ancora arrivato io. Je ne suis pas encore arrivé. Arriverò quando finirò la mia vita. Et j'arriverai quand j'ai fini de Ma vivre io ho ma detto a vie. Gesù. Ho detto a Gesù. Mais je dis à Jésus, Aiutami. aide-moi. Aiutami a avere odio di ogni peccato. Aide-moi à avoir
de la haine pour tous les péchés. che io possa sapere tutte le cose. Que je puisse reconnaître les choses. Perché la tua parola mi dice: Parce que ta parole me dit, siate in pace con tutti si vous soyez en paix avec tous e vivete nella santificazione, et vivez dans la sanctification, senza il quale nessuno verrà il Signore. sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Se tu vieni in chiesa, Si tu viens à l'église non sei in pace con tutti, et que tu n'es pas en paix non avec vivi tous, la tu santificazione, ne vis pas la sanctification, allora non sarà un giorno, alors il n'y aura No. pas un jour, non sarà 2 giorni. non, ce ne sera pas 2 jours. Pensa soltanto a questo. Pense seulement à cela. Ci sono dei luoghi di assicurazione qua, Il y a des endroits d'assurance, d'assicurazione qua vicino. il y a des assurances tout près. Noi possiamo organizzarci, Nous pouvons nous organiser, andare a fare un'assicurazione contro l'incendio. nous pouvons nous assurer contre l'incendie. Amen. Voi sapete perché l'incendio? Vous savez pourquoi l'incendie? Perché contro quando c'è il fuoco tu puoi chiamare loro. Parce que quand il y a le feu, tu peux les appeler. Ma in cielo non ci sarà questa assicurazione, non funzionerà. Mais au ciel, ça ne fonctionnera pas. Perché il fuoco dell'inferno, Parce que le feu de se tu non hai l'enfer, rispettato la sua volontà, si tu n'as pas fait sa volonté, brucerà per sempre. alors ça brûlera E pour così Dio toujours. mi ha detto di dirvi, Et ceci, j'ai à cœur de vous dire, con forza, avec force, vedi la tua anima. regarde à ton âme. Non è un gioco. Ce n'est pas un jeu. Impara a seguire Gesù. Apprends à servir Jésus. A mettere in pratica la sua volontà. Apprends à mettre en pratique sa volonté. Serva Dio dentro la tua chiesa. Sers Dieu dans ton église. Ama il tuo pastore e sostegni l'opera di Dio. Soutiens et aime ton pasteur. Così Dio bendirà la tua vita e sosterrà il tuo futuro. Comme ça, Dieu bénira aussi ta vie et te conduira dans le Non futur. venire qua per giudicare l'opera di Dio. Ne pas venir ici Il giudice ti giudicherà lì. pour juger l'œuvre de Dieu. Ce sont les juges à en décider. Pregate a Dio e prega per la tua chiesa. Regarde à Dieu et prie pour ton église. Dio bendirà la tua vita. Dieu bénira ta vie Ma aussi. se tu stai giocando con la tua eternità, Mais si tu es en train de jouer avec ton se tu stai éternité, giocando con l'inferno, si tu es en train de jouer avec ton una avec donna Dio l'enfer, l'ha portata in inferno. Una donna che è morta qua, on a une femme qui est morte ici. Dio l'ha rapito, Dieu l'a prise l'ha portato per vedere che cosa succede in inferno. et lui a fait voir pour voir ce Ha visto delle ce qui arrive persone. en enfer. Elle a Lo vu sai, des le persone, personnes. tu sei qua, Elle a dit, tu es là. io ho detto, le persone quando tu muori senza Cristo, Quand tu meurs sans Christ, se tu era paralitico, tu étais paralysé. tu andrai in inferno paralitico. Tu iras en enfer Ma quando paralytique. tu sei paralitico, tu accetta Gesù, vai in cielo, Mais si tu es paralytique sur la terre il tuo corpo cambierà. et que tu meurs Amen. paralytique avec Jésus, Tu non sarà difetti in cielo, ton cœur, ma in ton corps inferno changera. hanno detto, hanno visto dei demoni. Sono giganti i demoni che sono in Elle a vu inferno. en enfer des démons énormes. Fanno soffrire le persone. Ils font souffrir les E personnes. una donna era lì per 40 anni, era lì. Et une femme était là pour E 40 quando ans. Gesù passava per far visitare questa donna, Et quand Jésus a visité cette lei personne, diceva, Gesù, se tu puoi aiutarmi, là il a dit, Jésus, mais si tu peux, aide-moi. se tu puoi aiutarmi, io voglio ancora ritornare indietro e chiedere perdono per quello che io ho fatto. Si tu peux m'aider, moi je désire retourner en arrière et te demander de rentrer dans ma E vie. Gesù ha detto, non è più possibile. Et Jésus a dit, mais c'est plus possible. Se tu puoi chiedere le cose sulla terra. Tu peux demander les choses sur E la Gesù ha terre. detto a questa donna, Et Jésus a dit à cette femme, dice a loro quando tu ritornerai. quando- Dice a quella, il y a c'era un'altra forma, c'è un'altra donna, une che era autre con femme, Gesù che viaggiava perché lei è morta a per vedere l'inferno. voyagé avec Jésus et elle est morte pour voir l'enfer. Sì, ma c'era una donna che era già in inferno, Mais il y avait une autre femme qui était che déjà, soffriva, perché in inferno ti ricorderà di tutte le cose che tu hai fatto sulla terra. parce qu'en enfer tu te rappelleras de tout ce que tu as fait Dio sur ti la terre. ricorderà questo messaggio che tu stai ricevendo adesso. Dieu te rappellera le message que tu as La reçu verità ici. che io ti sto dicendo adesso, Dio ti ricorderà questo. La vérité que tu entends aujourd'hui, Dieu te le rappellera. E così nell'inferno si può ricordare di tutti. Et tu peux te rappeler de tout. En Ma in enfer. paradiso la Bibbia dice che Gesù asciugherà le tue lacrime. Mais au paradis, il est écrit que Dieu séchera tes larmes. Gesù non ti ricorderà più nulla lì. Tu sarai in gioia, ma in inferno tutte le cose saranno lì. Au paradis, tu ne te rappelleras plus de rien, ce sera un moment de joie. Mais en enfer, tu te rappelleras de tout. E così voglio concludere dicendo così. Et je veux finir avec ceci. Dio mi ha messo questo messaggio. Dieu me a montré ce È message. forte questo messaggio. Il est fort.
ma è per la tua eternità mais c'est pour ton e éternité per la tua anima. et pour ton âme. Non giocare con la tua eternità. Ne joue pas avec ton Tu puoi éternité. giocare con una persona. Tu peux jouer avec une Tu personne. puoi sistemare o fare una cosa e chiedere perdono. Tu peux aussi remettre en place une chose et demander pardon. Ma ricordati, Mais rappelle-toi, se ti sbagli si tu te trompes e dimentichi che tu sbagli, et que tu oublies o tu ton pecca, erreur, continui a peccare, ou que tu pêches et que tu mentre che tu continues stai à pécher, venendo con Gesù, pendant que tu marches avec il Jésus, cielo non potrà mai arrivare. tu ne pourras jamais arriver au ciel. È un tempo che ognuno di noi dobbiamo ricordarci. C'est un temps que nous devons nous rappeler E tous. questa parola deve essere nella tua vita sigillata nel nome di Gesù. Et cette parole doit être scellée dans ton cœur au nom de Jésus. Affinché tu, che è figlio d'Abramo, che possa riuscire a entrare dove Gesù ha scelto per te. Afin que toi qui es fils d'Abraham, tu peux rentrer dans le lieu que Dieu a choisi pour Da toi. oggi in poi cambia la tua storia. À partir d'aujourd'hui, ton histoire changera. Cambia il tuo modo di cercare Dio. Change ta manière de chercher Dieu. Se tu sai che la chiesa inizia alle 10, allora vieni alle 10 per entrare in chiesa. Si tu sais que le culte commence à 10 heures, alors rentre à 10 heures. Quando tu vieni dopo, vuol dire che tu non sei più nella volontà di Dio, tu sei fuori volontà di Dio, tu devi chiedere perdono a Dio. Et si tu es en retard, tu es plus dans la volonté de Dieu, tu dois demander pardon à Dieu. Tu non sei più fedele. Tu n'es plus fidèle. Amiamo le nostre chiese. Aimons nos églises. Veniamo nel culto. Venons au culte. È di là che noi sentiamo la parola di Dio, è di là che possiamo curare la nostra anima in questo tempo. Parce que c'est là que nous pouvons soigner notre âme et que nous entendons la parole de Dieu. Amen. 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 Gloria a Gesù. Diamo un'acclamazione forte al nostro Gesù. Chiedo Acclamons il pastore notre da Dieu. avvicinare. Alleluia. Voglio pregare per voi prima che il pastore avvicina. Prego, vi prego per favore di alzarvi in piedi. Je peux vous lever, je veux prier pour vous. Padre Santo, Père Saint, io credo che tu sei qua. Tua potenza, je crois en ta sciocco, roba- puissance. Io credo che tu